Pensiero del giorno. Venerdì 29 novembre. Fare silenzio davanti al fratello. C'è chi fa le cose per amore. C'è chi fa le cose cercando di essere amore. Chi fa le cose per amore può farle bene, ma, per esempio, credendo di fare un grande servizio ai fratelli, magari malati, può annoiarli con i loro discorsi, i loro consigli, i loro aiuti, con una carità poco saggia e gravosa. Poverino, lui avrà un merito, ma l'altro ha un peso. Questo accade perché ciò di cui c'è bisogno è essere amore. Il nostro destino è come quello delle stelle. Se ruotano, lo sono. Se non si girano, non lo sono. Lo siamo se non smettiamo di amare per un momento. L'amore è situato in Dio e Dio è amore, ma l'amore che è Dio è luce e con la luce vediamo se il nostro modo di avvicinarci e di servire i nostri fratelli e sorelle è in accordo con il cuore di Dio, come vorrebbero i nostri fratelli, come sognerebbero se avessero Gesù al loro fianco e non noi. Chiara Lubick, L'arte di amare, Città Nuova Editrice. Parola di vita novembre 2024. Lei, questa vedova, nella sua povertà, ha messo nel tesoro tutto quello che aveva, tutto quanto aveva per vivere. Dal Vangelo di Marco, capitolo 12, versetto 44.